Non dimenticare la mia fortuna e il prezzo che vorrò pagare La canzone nata qui, che ha già cantato chissà chi Lì ad estate che io c'è, il primo giorno non so di me E' una schiavitù, una libertà, il dubbio, la serenità Prendi a giorni, il rumino, il giro e il buono Già allo specchio dove io rifletterò progetti e idee E' l'ultimo che vanno da una in cui Allora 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 Allora